Sanchio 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 Sei vivo Voi siete vivo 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 anche Grazie a Dio Grazie a Dio Ho fatto un sogno Sanchio Anch'io Eravamo sotto un albero di te Sei curioso Mi pare curioso che fossimo sotto un albero? Mi pare curioso che fossimo sotto un albero anche nel mio sogno Incredibile Eravamo sotto un melograno Questo è straordinario, anche nel mio sogno era un melograno Sorprendente Pizzolo, basta! Chi poteva pensare che proprio qui la morte ci avrebbe scovato? Intorno comunque non vedo nessun albero Ovvio non lo vedi notte fonda Il buio è compatto Siamo sprofondati in una notte perfetta C'è! Devo vivere! O no! Io scalzo le colture come il fiume scalza le montagne Giura però a forza di scalzare Che farete? Tu mi vuoi del male? E mi vuoi che la riparai? Non lo so, non le devi messi in conto Certo! Ma non mi serve a nulla Sciocco! Come vedi hai buttato il tempo Hai farmi di cato nella testa della morte Solo per scoprire che poi non cerca nulla Purtroppo non si scelgono i pensieri Falso! Se pulsano alla porta e tu non arri Loro entrano dalla finestra E se sbarri la finestra Loro scendono dal camino Falso! Comunque entrano! Falso! Comunque entrano! Hai detto o no che sono d'aria? Aria certo! Dunque? Anche il vento è fatto d'aria Ma se soffia Putta via un tetto Paci! Alba si avvicina e tu Ragioni di bufele L'Alba è una bufera Voglio esunzioni Voglio tattiche Non discorsi Non resta che dormire Helligia Predmi Rai Poi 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 Grazie a tutti.